presenti, sempre è bello avere la vostra presenza, vicinanza e affetto. È un po' lo stesso con noi salesiani di Don Bosco, ci troviamo qui una parte del Consiglio Generale, altri sono andati già in partenza per il mondo ieri e oggi, tutti gli ispettori, i consigli ispettoriali, è un'espressione di comunione molto bella. E dico lo stesso per tutta la nostra famiglia salesiana, alcuni dei consigli dei diversi gruppi, salesiani cooperatori, dei Xavieri, Montali di Don Bosco e tanti altri che siamo 30, non si può dire tutto e lo faremo senza dubbio il giorno 31 e 1, settimana prossima, dove sì, ci troveremo con tutti i gruppi della nostra famiglia salesiana del mondo, veramente per prima volta, e non per lavorare in un tavolo e parlare, per pregare e essere insieme, vicini al nostro Padre comune nella casa della Madonna. Bene. Aggiungo in questo momento alcuna parola che mi sembra opportuna per oggi, ma soprattutto volevo, come vi ho detto, esprimere questo sentimento che per sé stesso sarebbe sufficiente per dire ringraziamo al Signore tutti noi, e dico tanti di voi amici e amiche veramente di Don Bosco, del carisma salesiano, di tutti i nostri santi, di questa realtà che è un bel dono per la Chiesa, per il mondo e per noi un impegno per essere molto fedeli. E vi dico allo stesso tempo, Giovanni Bosco è definito come profondamente uomo ricco delle virtù della sua gente, aperto alle realtà terrestri e profondamente uomo di Dio, ricolmo dei doni dello Spirito Santo, che viveva come se vedesse l'invisibile. Una bella definizione che lo presenta come una figura completa e complessa, capace di far riempire una biblioteca intera con studi su di lui. Celebrare e ringraziare Dio per la sua vita, come facciamo oggi, e celebrare e ringraziare per la nostra propria vita, perché infatti ognuno di noi, di una maniera o di altra, in diversi modi e gradi, si è visto coinvolto nella storia di questo grande uomo e uomo di Dio, di questo piemontese universale. Prima di tutto io direi che fu un vero figlio del suo tempo e un tessitore della storia, di quella ottocentesca come questa di oggi, perché è un uomo veramente significativo. Nato nel piccolo regno dei Savoia, che ha sempre amato e rispettato, Don Bosco lo sentì però troppo stretto per la sua missione educativa. Ecco che allora superò rapidamente, già nei primi anni 50 del secolo scorso, i confini liguri piemontesi, per raggiungere con la sua stampa educativa e religiosa quanti leggevano la lingua italiana. E nei secondi anni 70, eccolo, aprire opere e case nell'ormai sorto Regno d'Italia del 1861, Toscana, Lazio, Sicilia, Veneto, sia pure all'indomani delle prime case in Argentina e in Francia, 1875. Non solo, ma già nella stessa Valdocco, bello dire qui, il Valdocco dei primi decenni di esistenza erano accolti ragazzi da molte regioni d'Italia, e nel 1856 aveva scritto una fortunata storia d'Italia con decine di edizioni nel mezzo secolo successivo.
senza dimenticare che ha avuto contatti personali e epistolari con la maggior parte delle autorità politiche nazionali, che pur nella diversità delle opinioni politiche non hanno mancato di riconoscere il valore della sua azione educativo-assistenziale in favore dei giovani più svantaggiati. Fra l'altro, sono numerosi gli educatori, sacerdoti e laici che si ispirano a Don Bosco nelle loro azioni e fondazioni educativi, culturali, scolastiche, dei mezzi di comunicazione di massa. Una missione e una ispirazione che facevano di lui una vera sentinella attento alla parola di Dio e ai tempi, anche se ancora non si parlava dei segni dei tempi. Abbiamo sentito dire nella profezia di Ezechiele: figlio dell'uomo, ti ho posto per sentinella alla casa di Israele. Quando sentirai dalla mia bocca una parola, tu dovrai avvertirli da parte mia. E questo ha fatto Giovanni Bosco durante la sua vita, una vera sentinella. Però non si tratta oggi qui di censare ancora una volta la sua persona, perché lui non ha bisogno di incenso e fuochi di artificio. Basta che facciamo memoria di questo uomo umile e attaccato agli ultimi, che ha vissuto molto sul serio le parole dette da Gesù ai 12. Se uno vuole essere il primo, sia l'ultimo di tutti e il servo di tutti. E sappiamo bene che questi tutti, sia per Gesù sia per Don Bosco, sono stati soprattutto i più piccoli e quelli più svantaggiati. Nelle parole del nostro Padre, i più poveri, abbandonati e in pericolo. Magari proprio per essere una sentinella delle diverse periferie dove si trovano gli ultimi, lo Spirito Santo ha ispirato in lui la stessa volontà, il zelo di San Francesco di Sales, dal quale abbiamo ricevuto il bel nome di Salesiani. Quindi anche noi oggi, consacrati e laici della famiglia salesiana e del vasto movimento di persone che riconosce in lui la sua origine, siamo stati chiamati a vivere questo spirito salesiano senza lasciarlo logorare e deviare. In una lettera di Don Lazzero a Monsignor Caviero del 85 si dice: a Don Bosco rincresce che si calmi lo spirito di San Francesco di Sales, che è lo spirito suo e deve essere lo spirito di tutta la congregazione, tanto in America come altrove. Anche in una lettera ai Salesiani di America scritta da Don Bosco leggiamo: di poi vorrei a tutti fare io stesso una predica o meglio una conferenza sul spirito salesiano che deve animare e guidare le nostre azioni ed ogni nostro dovere. Il sistema preventivo sia proprio di noi. Ogni salesiano si faccia amico di tutti, non cerchi mai di far vendetta, sia facile a perdonare, ma non richiamare le cose già una volta perdonate. La dolcezza nel parlare, nell'operare, nell'aiutare i guadagni tutto e tutti. E nelle nostre Costituzioni troviamo un testo bellissimo a riguardo di tutto questo. Ispirandosi all'umanesimo di San Francesco di Sales, crede Don Bosco nelle risorse naturali e soprannaturali dell'uomo, pur non ignorandone la debolezza. Coglie i valori del mondo e rifiuta di
Gemene sul proprio tempo, ritiene tutto ciò che è buono e speciale sia gradito ai giovani, poiché annuncia la buona novella e sempre lieto. Vengono alla mia memoria le vere parole del padre Etienne-Marie Lajoie in suo libro Spiritu di San Francesco di Sales, cito: la trascendenza gratuita non è quindi qualcosa di artificioso. In questo senso San Francesco di Sales può aiutare l'umanesimo contemporaneo a uscire dal piccolo cieco dove lo attendono la rivolta e la disperazione, e gli pone infatti grande cura a mostrarci come alla gratuità corrisponda sempre in noi la spontaneità e come l'infabilità divina rispetti la libertà umana e la necessità, la contingenza. Nulla viene imposto all'uomo dalla predestinazione. Dio e l'uomo, per mezzo della sua grazia, si uniscono in ciò più libero vi è sulla terra e nel cielo: l'amore. Ho voluto dire questo perché mi sembra veramente che siamo molto vicini nel cuore di Don Bosco a questa dolcezza di San Francesco di Sales. Mi sembra una bellissima opportunità oggi per ricordare questo che ricorda Don Bosco. Noi, come famiglia salesiana nel mondo, dobbiamo essere riconosciuti per il nostro amore per i giovani e sempre tra di loro, come ha detto Don Bosco, i giovani più poveri, esclusi, abbandonati, e riconosciuti per la nostra carità, la nostra amorevolezza. Questo dovrebbe essere veramente la nostra anche carta di presentazione. Credo sia un momento bellissimo per dirci e dire a tutti: oggi vogliamo seguire così, qui nella casa della Madonna, in questo bicentenario dove diciamo vogliamo essere fedeli come famiglia salesiana nel mondo, famiglia salesiana in tutta l'Italia, perché abbiamo scritto bellissime pagine, carissimi, si hanno scritto cose così belle nel fare, con tanta generosità, con tanta dedizione, con tanta santità umile, silenziosa. E vi dico, i giovani dell'Italia hanno bisogno ancora, tanto bisogno di noi, ma hanno bisogno di quello che è più nostro, che non è neanche un'amministrazione, un gestire bene le opere, è soprattutto il nostro cuore salesiano, il cuore che è proprio del carisma del Padre della nostra vita. Finisco. Siamo eredi di un grande uomo, un vero figlio del suo tempo e un vero tessitore della storia. Un uomo straordinario ma umile e in mezzo agli ultimi, che ispirato alla bontà e zelo di San Francesco di Sales ha dato origine a un vasto movimento di persone sempre in cammino, messi in moto dalla periferia di Torino, siamo qui nella periferia iniziale, alle diverse periferie esistenziali e geografiche, come quella della fine del mondo nella Terra del Fuoco e Patagonia nel suo tempo. E oggi tanti. Siamo eredi di una eredità che viene sviluppata, trasmessa e fecondata con le proprie opzioni di vita e la donazione piena di noi stessi per farla feconda e ancora più ricca. Don Bosco continua a vivere. Il figlio di Margherita
la donna forte e saggia che ha trasmesso a lui la saggezza e la ricca tradizione della campagna monferrina e ha condiviso con lui i suoi ragazzi qui, in questo cortile, e i primi salesiani l'avventura degli inizi dell'oratorio, continui a accompagnare la sua opera. L'Italia, come altri paesi nel mondo, non può raccontare la sua storia senza un riferimento accurato su questo suo figlio e la sua opera. I recenti studi sul 150 anniversario dell'Unità d'Italia, che esattamente corrisponde al 150 anniversario dell'opera salesiana, hanno documentato quanto ampio e profondo sia stato il contributo salesiano alla crescita del Paese. Maria Ausiliatrice e Madre, che ha fatto tutto sin dall'origine, ci aiuti a essere creativamente fedeli e a dare continuità e fecondità all'opera iniziata da Dio 200 anni fa. Siamo eredi con una grande responsabilità sulle spalle, ma soprattutto con un irradiante fuoco nel profondo del cuore, la nostra passione per vivere come Don Bosco, con i giovani e per i giovani. Amen.